Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. I choke you down just like a pill. Choke you down just like a pill. Ed eccoci arrivati alla fine di questa anteprima. Spero che la moto vi piaccia. Veramente ci sono veramente innamorato. Ci ho perso la testa per questa moto qui. Adesso devo dire un po' di cose. La prima, per chi mi segue su Instagram lo sa già, ma ve lo dico anche a voi. Comunque seguitemi su Instagram. Infatti, per chi era su Instagram sapeva già che ho aperto lo shop con le felpe nuove, quelle belline, perché ho aspettato, me l'avete chiesto in molti e già da un po' che mi andate avanti, che volete le felpe che riaprono lo shop su Tisli, però no. Ho riaperto in un altro sito, a parer mio migliore di quello che avevo prima. Ora c'è una qualità di stampa veramente stupenda. Infatti sono veramente contento che mi ci è voluto un po'. Vi ho tenuto un po', me lo chiedevate intanto e vi dicevo aspetta perché stavo facendo con un sito. Vi lascio il link in descrizione per andarle a acquistare. Il nuovo logo, visto che la moto c'è la moto nuova con i nuovi colori, ho voluto fare anche il logo nuovo e quindi ora c'è la felpa con il logo nuovo. Quindi andate ad acquistare. Chi acquista mi mandi uno screen su Instagram e io lo metterò in un Insta Story e vi taggerò. Dopo 2 o 3 giorni vi arriverà la felpa. Vi fate la foto allo specchio, in bicicletta che è impennato, in moto che è impennate, o in moto senza impennare, o qualunque cosa volete, con la mia felpa, che quella foto lì andrà sia su Insta Story e me la salverò sul mio telefono, che poi ci realizzerò una cosa bellissima con tutti, diciamo, gli ordini e tutte le persone che hanno acquistato la mia felpa. Voglio realizzare qualcosa di bellino però in futuro. Comunque poi vabbè, seguitemi su Instagram come sempre, Renato Scovazzo Official. Basta spammare il tuo profilo Instagram. Parliamo un po' di questa, diciamo, moto nuova che vi avevo anticipato un po' su Instagram sempre, però io ho detto moto nuova e voi vi siete subito, diciamo, e l'avrei fatta anch'io, cioè avete tutti, è un TM300, è un KTM, aveva preso un 125, un 450. Non so perché mi è venuto a dire moto nuova, però non è proprio nuova, perché comunque è sempre la solita moto. Però parliamo un po' di che modifiche ci ho fatto e poi vi spiego un po' anche per la moto nuova. Allora, intanto parliamo per le modifiche. Ho rifatto le grafiche da iana.it
perché le mie scorse grafiche erano sempre di Ena.it, però è già da qualche mese che ho visto che hanno messo le grafiche fluo, quindi l'ho voluto rifare e per l'ultima volta, visto che ve lo dico già qui, calcolate che penso per l'estate la moto la metterò in vendita, quindi diciamo che chi la comprerà ci avrà tutto nuovo, perché le grafiche ho rifatto tutto nuovo apposta. Ho rifatto quindi le grafiche su Ena.it fluo, veramente stupende, vi lascio in descrizione il link anche del sito Iena e andate a farci un bel giro per trovare grafiche per qualunque moto, veramente stupendo come sito. Poi cosa ho fatto? Ho acquistato su VD Racing, VD Racing, ci ho preso la copertina giallo fluo e nera. Premessa, se si fa 2000 like, questo video arriva a 2000 like entro 24 ore, vi farò vedere la reaction dei miei amici, perché non sapevano nulla, io ho tenuto tutto nascosto e diciamo sono andato a un mini raduno e mi sono presentato così e c'erano le facce tutte. Ok, è questo. Il Rental 718 nero e il parafango Super Motard nero, che mi avete consigliato in tanti di metterlo. Cosa abbiamo qua? C'è il Top 85, veramente me l'avete richiesto in tanti di fare questa prova. Io ho sempre avuto questa cosa qui, ho detto ora prima o poi la monto, e ho detto per cambiare, visto che gli ultimi mesi con il cinquantino, perché poi lo venderò con tanta nostalgia, perché veramente ci ho passato, cioè questo 50 qui diciamo che l'avevo comprato con un sogno di diventare come Pirillo, e diciamo che non sono diventato come Pirillo, però quando io avevo preso la moto aveva 10.000 iscritti Pirillo, io adesso sono 62.000, quindi diciamo che il sogno sarebbe di arrivare a 100.000, però il sogno del canale YouTube diciamo ci sono arrivato anche abbastanza e vi ringrazio ancora tanto. Quindi comunque vendere la mia prima moto che ci ho passato YouTube, poi c'è state comunque collaborazioni con aziende, visto YouTube e così. Però naturalmente diciamo che anche ho bisogno anche di soldi per comprarmi la macchina e diciamo che una parte dei soldi che venderò alla moto in parte andranno sulla macchina nuova, vabbè, usata, e in parte i soldi andranno su un'altra moto. Penso tra qualche mese, quindi quando venderò la moto, poco dopo arriverà la moto nuova. Quindi spero che la moto vi sia piaciuta, commentate se vi piace davvero la moto, non commentate dove mettere cerchi motard, perché ormai non le metto, perché manca pochi mesi a venderla e non ci spendo soldi. Avete visto i cerchi che sono gialli e neri? Bene, diventano giallo fluo e nero, cioè prende, perché non trovo il giallo fluo, adesso l'ho trovato, quindi ora devo rifare un lavoro a cerchi e diventerà giallo fluo e nero, quindi sarà uniforme la moto. Iscrivetevi al canale e